Ci rendiamo conto come il mondo della cultura nel corso di questa pandemia sia uno dei mondi che più ha sofferto la impossibilità di realizzare le proprie attività e naturalmente occorre in questo momento dare un forte segnale di ripresa di un rapporto, che è un rapporto che è stato costruito negli anni con il pubblico e che deve essere ripreso. Promuovere l'offerta culturale creando rete tra i vari soggetti pubblici e privati che organizzano le attività e valorizzano il patrimonio storico, architettonico ed ambientale di ciascuna provincia. Ideato e coordinato dalla Regione Veneto, che ha anche contribuito con 140.000 euro, il progetto Rete Eventi è nato nel 2010, frutto di un accordo di programma tra Regione, le 6 province e la città metropolitana di Venezia. Investendo delle risorse mirate che vengono dedicate a progetti coordinati sul territorio, si riesce ad avere un effetto moltiplicatore. Gli eventi in programma tutt'oggi sono quasi 150, alcuni articolati in più manifestazioni. Nei territori ci saranno centinaia di appuntamenti con una pluralità di discipline che permetteranno di assicurare anche al comune più piccolo un'offerta culturale di altissimo pregio. Ciascuna amministrazione ha trasmesso alla Regione gli appuntamenti previsti per l'anno in corso, dedicati a musica, arte, teatro, danza, eventi ricchi di reminiscenze storiche e rievocazioni delle tradizioni locali. Ritengo che in particolar modo in un momento come quello attuale, in cui abbiamo una grande necessità di ridare una spinta nella direzione della ripartenza dei territori, il ruolo della cultura possa essere determinante.